Benvenuti a tutti ragazzi e benvenuti in questo nuovo video, io sono Yuzzi, siamo su uno yacht Su tanti yacht in realtà, guardate che figata C'è anche la cabina, ma che puzza, che puzza c'è qua dentro Schifo, lasciamo questa puzza Tiè guarda che parkour Tira Dai Ma che ce la fai? La roba rubata Eh, ho preso Che figata E' paghiotto da pappone Mottacci Mi ho lanciato, ho fatto così Oh, è salto da parkour Ma che figo Ragazzi, questo posto è figo Ragazzi, è un vento all'ultima Ma veramente è grosso questo salone Eh, sei passato proprio su tal cosa dove non devi passare Qua è bello per volare Ma te lo sei rubato qualcosa? No, non lo so E ragazzi, lui ci ha paura dei cani perché l'abbiamo sentiti Ma io per fargli capire che non c'è nessun altro, guarda, c'è pure scritto là Ragazzi, ce ne stiamo andando da questo bando perché è finita male Praticamente stavo con il quad da perlustrazione e bando Entro dentro la capanna con le barche Intravedo una persona Impanicato mi giro, perdo il video Lo sbatto Al che ci affacciamo per recuperarlo E vediamo una macchina Qua arricchiamo tutto Ci nascondiamo in mezzo ai capannoni Intanto il quad era stato spento perché il video non ce l'ha più E vediamo tre tizzi che girano e ci cercano Al che uno Guarda, era da recuperare Quindi non è che potevo lasciarlo là Anche perché era stato spento Quindi abbiamo fatto le nostre borse Siamo andati spavalli Non mica tanto E niente, erano i carabinieri Ci hanno graziato Ci hanno rotto un po' Ma sono stati tranquilli Era un po' tutto posto a sequestro Non si poteva entrare Nonostante il cancello fosse spalancato Ma che abbiamo un bando Ce ne andiamo un altro Vediamo che succede Bella E raga, oggi è giornata di sfighe Appena entrati, quattro cani Lui ha fatto il fogone Agiriamo il territorio dei cani Qua è zona di morte Qua è brutta Qua è brutta se casca qua Oggi non c'è manco la corda dietro Ci siamo incastrati comunque Guarda che schifo Vediamo questo gesto atletico Tu sei alto 3 km Vabbè Quindi continuiamo a scappare Ma io voglio volerli Ma qua è il posto bello Io l'ho girato tutto Sopre noi a sto posto Dai non fare il cagasotto Che i cani mi conoscono L'ultima volta mi sono stati dietro Tutta la giornata Abbiamo dato le impronte Della cabine del gatto Zorba Ragazzi quando sono le giornate no E c'era di andarsene a casa Invece noi insistiamo Il quadro mi è cascato Vedete queste fondamenta Sono profonde 5-6 metri Qua è tutta acqua E qua dove stava là Dritto Sono salito qui sopra Ho avvisto Ho armato Ho dato full gas E' riuscito a strapparsi via l'erba E tornato su Poi l'ho schiantato in mezzo alle frasche Posso far vedere quanto fratti ci ho appiccicate E niente ragazzi Vediamo se funziona Facciamo qualche alzare Grazie a tutti Fai confronti in the roughest Neighborhood And I get shot When niggas start hatin' shit Run over your crew Like them new England patriots Or the craziest But I'm also the laziest Never turn on the tv So I don't know who Jasey is What happened to rap In the 2-0 era When they are gettin' worse See I'm only gettin' better Niggas too old J, young and fresh I put them under pressure Professor, test ya What happened? Dope D.O.D. became the illest What happened? Phoney MCs is gettin' finished What happened? You face defeat and we the winners Wicked with the lyrics in a minute you're diminished I hear people say back in the day he wasn't like this He's stuck in a cycle of drug, sex and violence Reflects on your iris, gingivitis erupts through the gums of plenty of biters Excalibur weaponry wielder You dare to step into the deadliest field of We laugh at your idols Fuck your advice, I walk the path of the I kill em, seize regardless of which rap I draft On top of the corpses we climb to the top Who's next to flop? Cause he thought he was heavy The last one retired when I tore through his belly The cyborgs are ready to reboot the system People go missing A lot seem to have vanished They ask me, what happened? Why do I act funny? I stay brain dead like I got bitten by a rat monkey